Ok, Parto sopra il quarto e questo qui lo distruggo. Lo vedo già da come mi guarda, io adesso fugo. Sinceramente sono io allucinato, oppure questo stronzo che mi sto mangiando come Mario un fungo. Non so nemmeno se funziona, sinceramente qui non funge. Lungi dal guardarmi, non sai nemmeno come cazzo ti sto sparando. Classico, ti sto roccando tipo Seven Nation Army. Questo qui mi guarda, eppure è troppo plastico. Non ha sentito come cazzo è che lo mastico. Sinceramente, dopo che ti dico a questo punto, pare che il mio freestyle ti paia fantastico. Nessuno ha applaudito, forse perché non ti sto reggendo al mito. Com'è che a questo punto è la faccenda? Il problema è che questo qui mi ha preso come leggenda. Yeah, è molto facile, ma comunque vuoi sentire le mie pagine. Io ti so scrivere testi sui pezzi, non sei nemmeno, siete complessi con questa roba. Interessi. Belanti, passiamo la parola, passiamo il microfono, la metti in noi. Un po' di casa, sono. Non sta male niente. Tu debita! Tu debita! Ok. Ragazzi, crede di battermi, ma questo è assurdo. Lui è troppo stupido come Barbara D'Urso. Il mio sogno è condurre un talent show, ma metto il web, arriva sopra il beat e spinge really pop. Quando vado sopra il beat io mi districo. Sono cresciuto ascoltando il sangue misto, ovvero NFT e DJ Graf. Amico, il tuo rap è squallido, manco fosse il Ku Klux Klan. Questa rima è troppo ovvia. Ragazzi, il suo sogno da ragazzino era diventare povia. Amico, per favore, senti come suona. Arriva a me di noi e con la mente vola. Non voglio metterla mica sullo scontro, però sinceramente è davanti un 8-8. La base è finita e metti un head sopra il beat alla roba più agguerrita. Allora raga, facciamo sempre 4 quarti a testa. Speriamo che salga un po' più la, cioè la violenza, perché era tutto molto softcore. No, sono raffreddato. Ok, parte il beat. O vi faccio beatbox. Vai. Yeah. Ok. Con questo qui che si stampa. Amico, ha sentito il mio nome, compro, gli è venuta la pampa. Non hai sentito come cazzo si canta. Questo qui lo tiro come se fosse il mamba. Ehi, arriva a metti gli head con il suono spinto. Lui parla di baba, occhio ragazzi, è lo sbirro. Arriva a metti gli head e tu lo sai che è troppa forza. Non sono sbirro, io ti sguardo a parecchio. Amico, tu mi guardi già da parecchio. Tu hai problemi soltanto a guardarti allo specchio. Ti do colpi di minchia, ti levo l'apparecchio. Ragazzi, questo qui mi insulta, ma sarebbe meglio che ci pensasse, perché stupido dovrebbe dirigere l'ercio. Cazzo, amico, cosa dici? Arriva a me tu, io ed è tossico come le vernici. Vieni qui con gli stupidi stili bui. Non hai sentito che lo stupido poi è lui. Sinceramente questa roba è un ologramma, e questo qui si è fatto 4 rime fuori programma. Arriva a me tu, io ed è sai che canzo. Ragazzi, un deficiente come Maurizio Costanzo. Ragazzi, invitate anti ad Amici di Maria. Non hai capito, sinceramente mi sembri Pippi. Io sarò Costanzo stupido, tu hai Costanza a scoparti la Filippi. Rimo senza fine, lui da ragazzino si guardava 100 vetrine. Il linguaggio più forbito lo dice anche la madre, anche un rincoglionito. Non ha sentito che sta dicendo solo finte. Io mi guardavo 100 vetrine, lui fa la fine delle vetrine con Hitler. Suono che spacca. Ragazzi, lì da piccolo si faceva le pugnette su Marco Carta. Tu lo sai che è troppa smella. Asco, coglione, tu lo sai che non hai stili. Sinceramente si vuole farmi i bocchini. Amico, questi stili fa populismo tipo Salvini. Ok, senti. Io scarico i miei pensieri sopra il foglio. Lui parla di bocchini perché li ha fatti a Malgioglio. Amico, tu da quelli come me cosa vuoi?
Bella raga, allora la violenza è un po' salita. Si è parlato di Malgioglio, 100 vetrine, ci stava, di Hitler. Bella, un po' di storia.